E' un'assulta popolare! Viva Timorlessi! Viva! Luc outlook! Allo! Oil. Buonnoiti, non è vero? Ciao! Buonnoiti, buonnoiti! Nora! Tutto bene? Buonnoiti, buonnoiti! La loro ha... ...pullam di... ...Setembru Buonnoiti, buonnoiti? Buonnoiti! Segui di cantri di musica, ini hagini... ...haggini, huingi... ...haggini, huingi... ...haggini. ... ... se significa Liger Frezeville? Ya! Liger Frezeville loารいう? Uw! Ma... ...ma�? Ano... Anah un 18 Uw- ma storica prova, tambasana, l'ho, o, di grau, l'ho, materico, di, o, di grau. L'ho, non ha tenuto? L'ho, non ha tenuto? Hmm? Be, forerai, tau, gula, l'ho, lavo, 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 lavo. Busto, kamasi, ne, da, per l'ho, lavo, lavo. Ah, è vero, è vero? D'o s, per l'ho, lavo, ah, di, grau, ne, ci ha cambiato l'ho, lavo, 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 in. Basta, abril. A vero, ah, deve, l'ho, ah, però, di, l'ho, ah, l'ho, lavo, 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 lavo. O, eh, c'è, si, adenne, indonesia. O, eh, eh, dell'ho, eh, tutto, non ha, tutto, lavo, paio. Di, in, o, di, o, di, o, di. a lì si a compara cari e a loro iniziano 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 la roma tassidab sai manubure poinco corretto a me è rizmo otona e buca permane ognida la con sei che ha san l'acenti hamlahan ammi hamlahan ma di poni di naran di perdere i ebbi non l'ide ammi hakat pasi di di dalam milisio forse militar se gilat mayami gilat tarut lalapai musik gedau lalapai tak abetindiri kanetan mimpir i ebbi ammi hakat nampati amriki haludia prenti kopiar idade i amir tuan atuhi korong abang priapura obi ammi halakan paling mirin dana pohanai pohanai asuhan siya lebe sarang anu barai dohe ngane nilin nampere nil lakang nampati mas kias suru alimpuid lakang nampati polileno bay dohe ngane lakang lakang lo lakang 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 mati grazie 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 la foto da buchi lì che video lì che video lì che video lì bravo Arminio da Silva Fernandez va saliva va saliva grazie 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 stavano se stavano su lì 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 all'incerazione a lì ecco yes grazie grazie stava nascendo su lì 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 nì ma lì guys i gioia ok ok come la sonora, noni Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.